Nessuno vuole sfoggiare una chioma verde, non è vero? E se vi dicessi che il rimedio è proprio lì, nella vostra cucina, oggi vi svelo come eliminare il verde dai capelli con una semplice miscela a base di succo di limone e aspirina. Un metodo facile, veloce e fai da te. Il succo di limone, grazie alla sua acidità, è in grado di schiarire il verde, mentre l'aspirina, contenendo acido salicilico, aiuta a neutralizzare i pigmenti indesiderati. Ecco come procedere. Schiacciate un paio di compresse di aspirina e mescolatele con il succo di un limone fino a formare una pasta. Applicate il composto sulle zone con i riflessi verdi e lasciate agire per circa 10 minuti. Risciacquate abbondantemente e lavate i capelli con uno shampoo delicato e idratante. Un piccolo consiglio. Poiché la miscela potrebbe risultare un po' aggressiva, è bene fare un test su una piccola ciocca o su una zona della pelle prima dell'applicazione completa. Se notate che i capelli si sono rovinati, non esitate a rivolgervi al vostro parrucchiere di fiducia. Provate questo rimedio e dite addio ai riflessi verdi. Vi piacerebbe scoprire altri trucchetti di bellezza? Iscrivetevi al nostro canale!